Prego il coglione! Oh, Marta! Oh, cazzo. Ok, ora devi tirare. Ok. Ok, sei pronto? Uno, due, tre! Tiro! Raggiungi il cavallo. Non vedo nessuno. Andiamo. Joel, come va? Sto bene. Puoi occuparti della finestra. Già. Ok. Tristo. Avanti, muoviti! Ti vedo. Merda. Forza, amico. Bene. Resta qui. A giro lo stronzo. E' lì. Erano i miei amici, quelli che ha ucciso Strasco. Vieni fuori o vuoi risolverla con le cattive? una piccola strada. Una piccola strada. Roberto. Dobbiamo portarti fuori di qui. Sto bene. Non stai bene, Joel. Andiamo adesso. Muoviti. Qui non c'è nessuno. Veloce. Stai andando bene. Continua così. Cavolo. Qui, appoggiate a me. No. Puoi camminare? Sì. Allora cammina, cazzo! Avanti. Ecco l'uscita. Manca poco. Forza! Ehi! Joel! Dietro di te. Cosa? Ali. Stai indietro, cazzo! Oh merda! Oh merda! Fincola strada! Joel! Vieni! Alzati! Metti il braccio attorno a me. Bene. Andiamo. Giuro che se ti tiro fuori di qui, ti faccio cantare per me. Ti piacerebbe. Aspetta qui. Apro la porta. Con calma. Avanti. Ci siamo. Che cazzo. Forza. Prendi. Il cavallo. Ok. Che c'è! Che c'è! Mi riesce a salire? C'è! Siamo al sicuro Joel Joel Ah merda Joel Dai Alzati, alzati, alzati Devi dirmi cosa fare Forza, devi alzarti Joel